Fissiamo filo di montaggio arancio e lasciamo dello stesso una lunga appendice dietro. Applichiamo nell'immediatezza un filo di seta color cioccolato. Andiamo ora a scendere con il tutto in modo uniforme verso la curvatura. Ora portiamo in avanti il filo di seta marrone e continuiamo ad avvolgere in modo uniforme verso la curvatura, operazione un pochino più antipatica ma fattibile. Torniamo di nuovo verso l'occhiello . Saliamo sempre uniformemente . Ora andiamo a formare l'addome praticamente con il filo di seta marrone. Che bloccheremo in questo punto. Ora con il filo di montaggio andremo a rinforzare lo spessore del tag . Andremo poi a segmentare in questo modo bloccando il tutto sempre a questa altezza . Formiamo ora con l'apposito attrezzino un'asola sul filo di montaggio che sporcheremo di pece e inseriamo all'interno del pelo di cervo marrone preventivamente pareggiato . Formiamo subito il collarino e andiamo con lo stesso a formare il sostentamento bloccare. Spingiamo tutto indietro. Piazzeremo ora davanti una piccolissima quantità di dubbing misto poli la pen, sempre marrone, per spingere ulteriormente indietro il tutto. Ancora un pizzico, andremo a piazzare ora subito sopra due alucce sagomate da una piuma di collo di gallo indiano prelevata alla base del collo. Effettuiamo alcuni giri morbidi, facciamola scivolare all'interno. Fissiamo il tutto, proseguiamo con lo stesso dubbing precedentemente usato. Formiamo ora la piccola testa, annodiamo, andiamo ora ad incollare estraiamo con precauzione qualche fibra, senza esagerare. Che lasceremo così disordinatamente sotto. E dopo quest'ultima operazione abbiamo terminato. Grazie dell'attenzione, alla prossima occasione.